Oggi la parola si trova nel Vangelo di Matteo, capitolo 25, dal versetto 14. Partiamo dal versetto 14. Vangelo di Matteo, capitolo 25, dal versetto 14. Dice così la parola del Signore. Poiché avverrà come a un uomo il quale, partendo per un viaggio, chiamò i suoi servi e affidò loro i suoi beni. A uno diede 5 talenti, a un altro 2 e a un altro 1. A ciascuno secondo la sua capacità. E partì subito colui che aveva ricevuto i 5 talenti, andò a farli fruttare e ne guadagnò altri 5. Allo stesso modo anche quello dei 2 talenti ne guadagnò altri 2. Ma colui che ne aveva ricevuto 1 andò a fare una buca in terra e vi nascose il denaro del suo padrone. Dopo molto tempo il padrone di quei servi ritornò a fare i conti con loro. Colui che aveva ricevuto i 5 talenti venne e presentò altri 5 talenti, dicendo: Signore, tu mi affidasti 5 talenti. Ecco, con quelli ho guadagnato altri 5 talenti. Il suo padrone gli disse: Va bene, servo buono e fedele. Sei stato fedele in poca cosa, ti costituirò sopra molte cose. Entra nella gioia del tuo Signore. Poi si presentò anche quello dei 2 talenti. Disse: Signore, tu mi affidasti 2 talenti. Ecco, con quelli ho guadagnato altri 2 talenti. Il suo padrone gli disse: Va bene, servo buono e fedele. Sei stato fedele in poca cosa, ti costituirò sopra molte cose. Entra nella gioia del tuo Signore. Poi si avvicinò anche quello che aveva ricevuto 1 talento solo e disse: Signore, io sapevo che tu sei un uomo duro, che mieti dove non hai seminato e raccogli dove non hai sparso. Ho avuto paura e sono andato a nascondere il tuo talento sottoterra. Eccoti il tuo. Il suo padrone gli rispose: Servo malvagio e fannulone, tu sapevi che io mieto dove non ho seminato e raccolgo dove non ho sparso. Dovevi dunque portare il mio denaro dai banchieri. Al mio ritorno avrei ritirato il mio con l'interesse. Toglietegli dunque il talento e datelo a colui che ha i 10 talenti, poiché a chiunque ha sarà dato ed egli sovrabbonderà, ma a chi non ha sarà tolto anche quello che ha. E quel servo inutile gettatelo nelle tenebre di fuori. Lì ci sarà pianto e stridor di denti. Alleluia. Cari miei, la parabola dei talenti. Il Signore ci parla stamattina perché viviamo in un paese di persone che sono talentosissime, persone che hanno diversi talenti. Qui la parola parla del talento che si riferisce al denaro che quel Signore aveva fidato ai suoi servi. Ma ci sono anche altre cose preziose che Dio ci fida. Ci sono cose che il Signore ci fida che noi non rendiamo conto del valore di
ciò che abbiamo. Qui, in questo paese, in Italia, e tu che mi vedi anche all'estero, io vorrei stamattina direzionare questo messaggio a tutti i miei fratelli che hanno ricevuto dal Signore i talenti, che lo conoscono, che hanno ricevuto il Vangelo, la parola di Dio, che hanno avuto un'esperienza con Dio nella sua vita e che oggi si trova come quell'uomo pauroso, paurito, come questo servo che con paura ha seppellito il talento del suo Signore. Non dimenticare che il talento ci ha affidato il Signore. Ecco, è Lui che ci ha affidato. È Lui. Non è un talento che abbiamo ricevuto per merito, perché siamo bravi, ma la parola dice che il Signore di quegli servi aveva consegnato a ciascuno secondo la loro capacità. Il Signore ha visto in quei servi la capacità per gestire quei talenti. A volte mi fermo a pensare cosa Dio ha visto in me. In quei servi Lui ha visto la capacità di gestire a uno 5, a quell'altro 2 e a quell'altro 1. Ma a tutte e tre il Signore ha affidato qualcosa. È vero che noi siamo diversi. È vero che noi non siamo capaci di gestire la vita degli altri. Quando a volte noi guardiamo gli altri e diciamo: se io fossi quella persona, facevo così, facevo così, facevo così. Però Dio lo sa. Dio sa la capacità di ciascuno di noi e per questo ha consegnato a noi sia 5, ossia 2, ossia 1. La Bibbia dice che Lui non ci dà, non ci prova oltre le nostre forze. Carissimi, Dio conosce la nostra struttura, Salmo 103, e sa che noi siamo polveri. Lui sa la nostra struttura, di che materiale siamo fatti, i nostri limiti. Alleluia. Ma la domanda che ci sta davanti è: tu stai gestendo bene i talenti che Dio ti ha affidato o tu stai negligenziando questi talenti? Tu hai seppellito questo talento. Alleluia. Non perché non posso. Davanti a noi
c'è la via del Signore. Noi dobbiamo scegliere se la seguiremo o se non la seguiremo. E ci sono persone ferme in questa via. Fratelli, tu non puoi dare, voi non potete dare scuse a Dio. Noi possiamo dare scuse alle persone. Noi possiamo dare scuse a noi stessi, ma a Dio chi può dare delle scuse che lo convincerà? Perché è Lui che ci conosce. Alleluia. Salmo 103, la parola del Signore ci parla ancora stamattina. Che ci spinge e ci parla così. Benedici, anima mia, il Signore, e tutto quello che è in me benedica il suo santo nome. Benedici, anima mia, il Signore, e non dimenticare nessuno dei suoi benefici. E non dimenticare nessuno dei suoi benefici. Egli perdona tutte le tue colpe, risana tutte le tue infermità, salva la tua vita dalla fossa, ti corona di bontà e compassione. Egli sazia di beni la tua esistenza e ti fa ringiovanire come l'aquila. Il Signore agisce con giustizia e difende tutti gli oppressi. Egli fece conoscere le sue vie a Mosè e le sue opere ai figli di Israele. Il Signore è pietoso e clemente, lento all'ira e ricco di bontà. Egli non contesta in eterno, né serba la sua ira per sempre. Egli non ci tratta secondo i nostri peccati e non ci castiga in proporzione alle nostre colpe. Come i cieli sono alti al di sopra della terra, così è grande la sua bontà verso quelli che lo temono. Come è lontano l'Oriente dall'Occidente, così ha Egli allontanato da noi le nostre colpe. Come un padre è pietoso verso i suoi figli, così è pietoso il Signore verso quelli che lo temono, poiché Egli conosce la nostra natura. Egli si ricorda che siamo polvere. I giorni dell'uomo sono come l'erba, egli fiorisce come il fiore dei campi. Se lo raggiunge un colpo di vento, esso non esiste più e non si riconosce più il luogo dov'era. Ma la bontà del Signore è senza fine per quelli che lo temono e la sua misericordia per i figli dei loro figli, per quelli che custodiscono il suo patto e si ricordano di mettere in pratica i suoi comandamenti. Il Signore ha stabilito il suo trono nei cieli e il suo dominio si estende su tutto. Benedite il Signore, voi suoi angeli, potenti e forti, che fate ciò che Egli dice, ubbidienti alla voce della sua parola. Benedite il Signore, voi tutti gli eserciti suoi, che siete i suoi ministri e fate ciò che Egli gradisce. Benedite il Signore, voi tutte le sue opere, voi tutte le opere sue,
in tutti i luoghi del suo dominio. Anima mia, benedici il Signore. Fratelli, quello padrone non era cattivo. Lui è buono. Lui non ha dato una porzione più grande a quel servo che non aveva la capacità di gestirla, ma Dio, quel padrone, ha dato a ciascuno la porzione giusta. Perché Lui sa la nostra struttura, Lui si ricorda di che materiale siamo fatti, che siamo polvere. Ma stamattina Dio ci invita a ricordare dei Suoi benefici, a vedere questa porzione che tu hai ricevuto non come un gioco pesante. Alleluia. Ci sono persone che stanno dicendo: io non sopporto più. Ma io stamattina vorrei dirti che il Signore ti ha dato la porzione giusta. Il problema è come tu vedi, perché la differenza fra questi servi era come loro vedevano il talento, il Signore. Magari tu stai a dire come quel servo che ha detto: poi si avvicinò anche quel che aveva ricevuto un talento solo e disse: Signore, io sapevo che tu sei un uomo duro, che mieti dove non hai seminato e raccogli dove non hai sparso. Ho avuto paura e sono andato a nascondere il tuo talento sottoterra. Eccoti il tuo. Vedete la visione di quel servo. Vedete come lui, per quale lente vedeva suo Signore. Quante crisi abbiamo vissuto. Alleluia. Quanti momenti abbiamo attraversato. Momenti difficili. È vero, fratelli, che le ferite, che le cicatrici rimangono. Siamo guariti, siamo liberi, ma portiamo con noi le cicatrici. Gesù ha portato con sé le cicatrici. Ha detto a Tommaso: guarda, vedi le mie cicatrici, i segni. I segni ci sono, ma come noi vediamo, come noi vediamo questi segni, queste cicatrici, come noi vediamo? Con un occhio, con uno sguardo di dolore, di angoscia, di paura? O noi vediamo con speranza dicendo: Dio che è stato con me nel passato sarà con me oggi e è con me oggi, sarà con me sempre. Il Signore che ha messo le parole nella mia bocca nel passato è lo stesso oggi e sarà per sempre, sarà in eterno, e Lui riempirà la mia bocca con le sue parole. Ma noi molte volte ci
deludiamo, ci chiudiamo, perché guardiamo la lotta come un quadrato stretto che ci sta soffocando. Se tu guardi questa tempesta, alleluia, che tu stai affrontando come uno strumento di Dio per farti crescere, tu non avrai paura di questa tempesta. Alleluia. Gloria a Dio. È vero, fratelli, che noi guardiamo le sfide di questo tempo e diciamo: sarà che riuscirò? Sarà che sarò capace? Ma scusa, se Dio ha permesso questa situazione nella tua vita, non è perché tu non sarai capace. Lui ti darà il talento, la quantità, la porzione giusta secondo la tua capacità. Se esiste qualche voce dicendo che tu non sei capace, è perché Satana vuole portare paura nel tuo cuore, perché lui lavora con la paura, ma Dio lavora tramite la fede. Alleluia! Quando la fede entra per la porta, il dubbio esce per la finestra. Alleluia! Non esiste spazio per tutte e due, o fede o dubbio, o fede o paura. Non possiamo avere tutte e due, perché la paura soffoca la fede, ma la fede soffoca la paura. Alleluia! Che possiamo stamattina chiedere al Signore tramite il suo Spirito di generare in noi il frutto della fede. Perché quando il Signore ci affiderà qualcosa possiamo fruttare. Perché quando tornerà Lui possiamo riconsegnare dicendo: Signore, è qui. Tu mi hai dato questa porzione, ma io ho fruttato. Alleluia, alleluia. Gloria al Signore. Ma se fosse facile, tutti volevano. Se fosse facile, quel Signore aveva dato una porzione di 5 talenti a tutte e 3, ma Lui ha dato 5 a uno, 2 a un altro e 1 a un altro. La porzione che tu hai è quella che il Signore sa che tu sopporti. La porzione che tu hai è secondo la capacità, non che il pastore vede in te, non che la tua mamma vede in te, non che il fratello vede in te, ma la porzione che tu hai ricevuto è la porzione che Dio vede che tu hai la capacità di gestire. Perché stai piangendo oggi? Perché hai paura? Perché sei afflitto? Perché hai tanta angoscia in questo cuore? Questa situazione è davanti a te perché Dio ti ha rivestito di capacità per gestirla. Alzati, risplende e segui facendo
l'opera del Signore, servendo a Lui con gioia. Alleluia. Finisco questa parola con il versetto che si trova in Seconda Cronache, capitolo 20, versetto 18, 19 e 20. Dice: allora Josafat chinò la faccia a terra e tutto Giuda e gli abitanti di Gerusalemme si prostrarono davanti al Signore e l'adorarono. Guarda la ricetta qual è? Guarda la ricetta. Fate attenzione alla ricetta stamattina che il Signore ci dà. Il problema è che tu stai guardando la porzione come un problema. Guarda la lotta non come una lotta, ma la guardi come una vittoria. Sarà una vittoria. Alleluia! Glória! Dio sta parlando con noi. Allora Josafat chinò la faccia a terra e tutto Giuda e gli abitanti di Gerusalemme si prostrarono davanti al Signore e l'adorarono. I Leviti tra i figli dei Cheatiti e tra i figli dei Corachiti si alzarono per adorare a gran voce il Signore Dio di Israele. Versetto 20. La mattina seguente si alzarono presto e si misero in marcia verso il deserto di Tecoa. Mentre si mettevano in cammino, Josafat, stando in piedi, disse: ascoltatemi, o Giuda, e voi abitanti di Gerusalemme, credete nel Signore vostro Dio e sarete al sicuro. Credete ai suoi profeti e trionferete. Alleluia. Vedete che qual è la ricetta? Qual è il segreto? È avere fede. Perché quando la lotta arriva, noi pensiamo: sarò distrutto, è la mia fine. No, fratelli, oggi può sembrare la fine, ma noi ci prostreremo, adoreremo al Signore, perché è Lui, è l'Adonai, è Yahweh, è Yeshua, nostro Signore e Salvatore, è Lui. E quindi noi stamattina non possiamo guardare questa porzione. Qual è la tua porzione? È la tua casa? Tuo marito? Tuo figlio? Qual è la tua porzione? Quale porzione Dio ha affidato? E ci sono porzioni che il Signore ha affidato ai Leviti, perché di 12 tribù una Dio ha scelto per servire al Signore nel Tempio. Quegli altri servivano al Signore, ma avevano altre porzioni. Ma ai Leviti il Signore ha detto: voi siete miei. E stamattina sto parlando alle persone che hanno porzione sia materiale e porzione spirituale da gestire. E cosa tu stai facendo con queste porzioni? Stai seppellendo per paura della moltitudine? No! Quando Josafat ha sentito il rumore della guerra che
stava arrivando, lui si è messo in preghiera. Quando la paura bussare la porta della tua anima, prega. Quando la paura arriverà al tuo cuore, prega, perché quando tu pregherai sarà come un vento che spassa le nuvole dal cielo e il cielo diventa blu di nuovo, perché dietro alle nuvole grigie c'è un cielo blu. Stamattina, fratelli, Dio ti invita a pregare. Ti rinforza nella preghiera, rinforzati nella preghiera, rinforzati nella preghiera e nel digiuno, perché tu avrai uno sguardo diverso. E Giosafat, dopo che ha pregato, ha sentito la voce del Signore che lo diceva: non avere paura, io sono uscito già davanti a voi per combattere. E vorrei dirvi una cosa, quella guerra, invece di essere una guerra, sa cos'è stata? Versetto 24. Quando gli uomini di Giuda furono giunti sull'altura da cui si scorge il deserto, volsero lo sguardo verso la moltitudine ed ecco i cadaveri che giacevano a terra. Nessuno era scampato. Allora Giosafat e la sua gente andarono a far bottino delle loro spoglie e fra i cadaveri trovarono abbondanza di ricchezze, di vesti e di oggetti preziosi. Ne presero più di quanto ne potessero portare. Impiegarono 3 giorni a portare via il bottino, tanto era abbondante. Ma non era una guerra? Dio sta trasformando questa guerra in vittoria, in ricompensa, in compimento di promessa. Alleluia! Gloria! Che Dio grande! Questa guerra Dio sta trasformando. Crede e non dubitare. Alleluia. Preghiamo, fratelli, preghiamo perché è la preghiera che ci farà avere fede e noi non seppelliremo il talento, noi frutteremo il talento. Ma che io tornerò indietro? Mai. Dice stamattina, io non tornerò indietro, avanti, è avanti che si cammina. Non retromarcia, avanti.